5, 4, 3, 2, 1, via, sinistra 6, 80, destra 5, 80, discesa, punetta, appossamento, sinistra 6 su crinale, 60, discesa, attenzione, destra 5, 60, discesa, destra 5 non tagliare, poi attenzione, sinistra 4, media, poi curva, sinistra 3, lunga, in destra 5 non tagliare, 60, destra 6, lunga su crinale, sinistra 6, 60, sinistra 6, 60, destra 6, 60, sinistra 6, crinale, in destra 3, lunga, attenzione, sinistra 5, non tagliare, destra 4, stai all'esterno, 60 su crinale, sinistra 4 continua per 90, attenzione, destra 6, in subito tornante sinistro, salita, destra 4, e tornante destro, in sinistra 6, crinale, punetta, destra 6, su appossamento, 60, tornante sinistro intorno all'albero, 100, salita, tornante destro, destra 6, crinale 80, sinistra 6, media, e attenzione, destra 6, tornante sinistro 80, su crinale, e in crinale possibile salto, destra 6, 60, tornante destro, 150, piccolo, crinale sinistra 6, lunga crinale, e attenzione, curva destra 3, si restringe, salto 60, discesa, si restringe, sinistra 4, lunga, si apre, sinistra, salto, in destra 4, lunga, si restringe, diventa 3, non tagliare, in sinistra 6, 60, salto, sinistra 5, lunga 60, sinistra 6, e destra 4, lunga, non tagliare, salita, sinistra 6, piccolo, salto, destra 6, e sinistra 6, 100, salita, intornante sinistro, destra 5, lunga, caudella sinistra 6, crinale, stai al centro, 100, crinale 80, sinistra 6, 100, attenzione, destra 2, media, intornante sinistro, in destra 6, 80, su crinale, attenzione, destra 4, non tagliare, stai al centro, 100, al traguardo, .